il disordine di un cuore impuro datemi un uomo posseduto dallo sregolato amore e vedrete a quanti affanni a quali angustie a quali turbulenze sia soggetto il suo cuore il suo interno è quasi una città in cui tutto sia scompiglio rivoluzione tumulto le passioni quasi una fazione sediziosa e turbolenta assalgono con impeto cieco e furibondo la ragione lo stringono da ogni parte per usurparne un indebito violento principato lo spirito geme fra le catene del misero suo servaggio e la generosa indole della nativa sua grandezza lo eccita a riparare le sue perdite e a rimettersi nel sovrano suo stato accorrono presto tutte le virtù dell'animo per difendere il suo onore oltraggiato d'altra parte le ribelle passioni fatte più ardite dal vantaggio che riportarono ai primi urti quasi assoldando un infinito popolo di affetti licenziosi e di desideri sfrenati si preparano tumultuariamente a sostenersi si accende già sul campo del cuore una lotta crudele tanto più fonesta quanto più domestica intestina tanto più ostinata quanto che due potenze esterne aiutano con le loro forze le parti avversarie dio con le sue illustrazioni non cessa di chiamare la volontà a una guerra animosa per rimettere il buon ordine le promette ancora soccorsi abbondanti dall'altra parte il demonio impiega tutte le sue arti per accrescere il fuoco della divisione e mantenere il disordine si combatte di giorno di notte tutto è confusione tutto orrore tutto insidie ansietà fremiti di rabbia clamori di ferocia grida di disperazione quelle nobili virtù che assicuravano riposo dello spirito cadono estinte o moribonte al fiero urto del vizio già predominante o dio che strage che devastazione il tempio di dio fatto trono del peccato di qui questo tiranno esercita il suo prepotente dominio esso spoglia lo spirito delle sue armi per togliergli ogni confidenza di più liberarsi queste armi secondo l'apostolo sono la luce ecco l'anima acciecata da una caligine spaventosa infernale che le chiude ogni strada donde possa aspettare soccorso ecco la volontà lacerata da crudeli rimorsi in braccio ad una disperata desolazione attenzione Grazie a tutti.